Mamma mia Ma no, Fabio oggi sta macchina di culo Ma no, Fabio Ma no, Fabio Ma che strage che stai facendo Ma che strage stai facendo No, Fabio Andra Eva, Fabio Hai stai ai Ma che strage No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, ti fa salire avanti. Se c'è posto libero avanti, mi fa salire avanti. Eh, però se il campo a Fabio non fa buono. ok andiamo oh è tenuto molto a cadere guarda il fabbio un'altra cadenda è questo strundi esci strundi ma forse devo fatta la misura mi sa che passa fatti l'estruso l'estruso è riuscita credo gare sotto c'è di tutto ne morte che è morto sono 17 dollari grazie